il tram e la strada smarrita. Andavo per una strada sconosciuta ed improvviso un gracchiare di corvi, suoni di liuto e tuoni in lontananza. Dinanzi a me un tram stava volando. Come riuscisse a saltare su un predellino fu un mistero per me. Nell'aria la sua corsa una scia infuocata lasciava nella tersa luce del giorno. Correva in un'oscura bufera alata, si era smarrito nell'abisso dei tempi. «Ferma, conducente! Ferma ora la vettura!» «È troppo tardi, siamo già a scavalco di un muro». Percorremmo un boschetto di palme e fragorosamente attraversammo tre ponti sulla Neva, sul Nilo e sulla Senna. E ci seguì per un attimo, balenando al vetro del finestrino, lo sguardo indagatore di quell'anziano mendicante, lo stesso sicuramente, che morì l'anno scorso a Beirut. Dove mi trovo? Languido ed ansioso, il mio cuore batte forte in risposta. Vedi la stazione dove si può per l'India dell'anima acquistare il biglietto. Un'insegna scritta a lettere di sangue dichiara erbivendolo. So invece che al posto di cavoli e rape svedesi, qui si vendono teste di morto. Con una camicia rossa, col viso a mammella, il boia taglia la testa anche a me. Ora giace insieme alle altre, in fondo ad una scivolosa cassa. E in un vicolo, una staccionata di legno, una casa con tre finestre e un grigio prato. Ferma, conducente. Ferma immediatamente la vettura. Mashenka, tu qui vivevi e cantavi. A me, fidanzato, tessevi un tappeto. Dove ora sta il tuo corpo, la tua voce. Possibile che tu sia morta. Che pianti nella luminosa ed alta alcova quando andai imbellettato a presentarmi dall'imperatrice e non ti rividi più. Ora capisco. La nostra libertà è solo nella luce che promana ed uomini ed ombre stanno all'ingresso del giardino zoologico dei pianeti. Improvvisamente si alza un dolce vento familiare e da dietro un ponte volano verso di me la mano del cavaliere di bronzo e due zoccoli del suo cavallo. Fedele fortezza dell'ortodossia, Sant'Isacco si staglia in cielo. Lì andò a celebrare una preghiera per la salute di Mashenka e un ufficio funebre per me. E tutto il cuore è cupo per sempre ed è faticoso respirare e doloroso vivere. Mashenka, non avrei mai pensato che tanto si possa amare ed essere triste.